Bella a tutti raga, qui è Miro ed eccoci qua in questo nuovo video. La sfida con il Monza è sempre più alle porte, si avvicina e mi sembra giusto e doveroso farvi vedere quello che ci dice il file su questa partita. Ormai è un format che porto costantemente e devo essere sincero, è uno di quelli che mi piace di più perché lo sforzo che ci ho messo per creare sto file e comunque condividerlo con voi mi piace tanto. E prima di farvi vedere il banner, vi ricordo che il file l'ho creato io, che i dati presenti sul primo tempo riguardano l'intero campionato e quindi possono essere meno precisi, eh, e che ovviamente il file si basa su delle statistiche, quindi i riscontri che ci dà non significano che sono verità certa, non significa che sicuramente accadrà quello, semplicemente il file fa una media di tutte le statistiche e tira fuori questi dati, che secondo le statistiche sono quelli più probabili, ma tra la probabilità e la certezza ovviamente ce ne passa. Però come sempre, cioè ormai come sempre, come l'ultima volta, è giusto e doveroso farvi vedere il banner, quindi vai di banner. Ed eccoci qui. Tra l'altro mi sono appena reso conto che ho eliminato per sbaglio la scena in cui su OBS in cui vi faccio vedere lo schermo, quindi datemi un attimo e ritorno da voi. Eccoci qua, eccoci qua. Allora, dovrebbe essere tutto come sempre, mi sembra, tralasciando l'inception di me, mi dovrebbe sembrare tutto più o meno simile, anche la dimensione della webcam è giusta. Tra l'altro, fatemi mettere il coso qui, il lucchetto qui. E io direi di andare a goderci questo file e vedere cosa ci dice sulla prossima partita. Tra l'altro, mettiamo che non si vede la barra della formula e mettiamo a schermo intero. Allora andiamo subito a selezionare la serie A, mettiamo il Monza che non trovo, eccolo qua, e qui mettiamo il nostro amato Cagliari e andiamo a vedere la scheda minimal già cosa ci dice. Ok, il risultato previsto per il primo tempo è una X con un favoreggiamento della doppia chance di 1x. Under-over del primo tempo previsto un over 0,5, e over casa 0,5, invece noi Nisba no gol e risultato esatto 0-0 come previsione. Io direi a questo punto anche di andare a vedere i dati un po' meglio per quanto riguarda la parte estesa del primo tempo. Zoomiamo un po' facendo in modo che così almeno non possa vedersi la parte del secondo tempo. Facciamo così. No, si vede comunque, vabbè. Facciamo che... Guardate, guardate che... Guardate che ve creo. Eccoci qua, eccoci qua. Allora, se riesco, perfetto. Così almeno abbiamo censurato. Sta registrando? Sì, sta registrando, mi pare di sì, sì. Così almeno vi censuro più o meno quello che è il secondo tempo, anche se ormai è bello che è spoilerato, però vabbè. Tra l'altro non ci fate caso qua a Daniele Baselli, so cose che poi successivamente forse vedrete in un video. Questi sono i dati per quanto concerne il primo tempo, le probabilità del Monza di chiudere in vantaggio il primo tempo, come vedete qui, sono del 35% con una quota che dà il file di 2,86,
una X quotata al 53% con una quota di 1,87 e al 12% le possibilità di chiudere in vantaggio il primo tempo del Cagliari, quotate a 8,57. A livello di doppia chance penso che la disparità sia veramente enorme. Tra l'altro fa vedere quanto l'1-2 possa essere molto meno probabile, perché guardate la differenza tra 1-2 e X, cioè l'1-2 tenete conto che tiene comunque due risultati insieme, solo la X fa più di questo, è tanta roba. Su X goal, sugli expected goals, c'è una leggera prevalenza del Monza. Vi ricordo che questi dati sono molte volte discordanti, ma perché vengono da fonti diverse. Mi incuriosisce questo no goal del 92,34% per il primo tempo, è molto molto interessante, perché allo stesso tempo si unisce a un over 0,5 del primo tempo, quindi un gol comunque c'è da aspettarselo. Però, stando a quello che dice qui, bisognerà fare gara per chi segnerà sto primo gol, perché hanno tutte e due probabilità molto alte che in realtà non segnino, quindi sarà divertente vedere come andrà a finire questa storia. Tra l'altro poi per il minimal me lo sposto. Vabbè, no, tanto ormai il primo tempo l'abbiamo sviscerato abbastanza, quindi questo si può anche chiudere. Vi faccio vedere più o meno i grafici, ma tanto se l'avete visti lì ha pure poco senso farli vedere, però giustamente li ho fatti, ci ho speso del tempo, è giusto anche guardarli ed ammirarli per farvi vedere quanto io sia veramente molto bravo. Scherzi a parte. Questo è quello che ci dice invece il file sul secondo tempo. Quindi il risultato previsto è la vittoria del Monza. Non ho fatto vedere i risultati esatti, poi li andremo a vedere. Doppia chance non è cambiato tantissimo da quello che dice, perché sia primo tempo che secondo tempo ci dà 1x come più probabile. Prevede parecchi gol, perché comunque un over 2,5 e non è male. Under over casa, under 2,5, over 1,5, under over ospiti, under 1,5, over 0,5. No gol, multigol casa 1-2, multigol ospite 0-1, multigol 2-3. Risultato esatto 1-0, parziale finale x1, parziale finale doppia chance 1x, 1x. Io direi di andare a vedere su esteso, che cazzo ho fatto? Di andare a vedere su esteso cosa ci dice. Ah, io sto già su... Bene, bene. Stavo già su quello che doveva essere esteso. Va bene. Quello che ci dice il file. Siamo sulla parte del secondo tempo e notiamo che il Cagliari ha i sfavori del caso. Una probabilità di vittoria del 15% quotata a 6,77. Se io puta caso la cambiassi in 8 qui, salirebbe e sarebbe leggermente diversa la questione. Si abbasserebbe un po' gli under over. Il risultato esatto mi sembra sia rimasto simile. Si è abbassata un po' la soglia del gol e quant'altro, però si sono alzate le quotazioni del Cagliari. Però io, come sempre, lascio 4, che male non fa. E questo risultato è comunque viziato dal fatto che comunque il Cagliari nelle ultime 4 in trasferta ha vinto soltanto una volta, e quadernone alla mano, il Cagliari nelle ultime 4 in trasferta ha vinto, sì è vero, a Empoli 1-0, però poi ha pareggiato con l'Udinese 1-1, ha perso 4-0 con la Roma e ha perso 3-1 con il Frosinone, che però mi fa strano, perché comunque il gol quasi sempre c'è stato, e infatti le quote qui sono abbastanza equilibrate tra il gol e il no gol. Io faccio fatica a pensare che sia una partita che finisca in no gol, perché comunque il Monza è una squadra che molto spesso segna e là davanti ha qualità. Noi ultimamente stiamo ritrovando molto il senso del gol, quindi faccio seriamente
fatica ad immaginarmi una partita in cui il Cagliari non possa segnare. Se così sarà, a mia sensazione, molto probabilmente, secondo me, la partita potrebbe finire direttamente 0-0, per come la vedo io. Poi vediamo che i probabili gol, c'è una probabilità del 43,46% che il Cagliari faccia 0 gol, ma ripeto che secondo me questa cosa è più che altro frutto del fatto che nelle ultime partite il Cagliari in trasferta abbia fatto male, però bisogna anche contestualizzare il momento del Cagliari attuale, che è notevolmente diverso dal momento che il file riesce a prendere in considerazione. È una cosa che il file non può fare, ma che facciamo noi al posto suo. Però mi incuriosisce il fatto che gli expected goals del Monza siano veramente alti. Tra l'altro noto che ha la stessa possibilità di fare sia un gol che due, mentre la nostra possibilità, la nostra probabilità di fare gol, di fare due gol, è meno della metà di quella di farne uno, che è un dato un po' preoccupante, ma che secondo me non rispecchia quello che è il momento proprio del Cagliari. Tra l'altro quota bassissima, quindi secondo il file sarà molto molto difficile in realtà che la partita finisca in no goal, nonostante qui ci sia il 48,9% che finisca in gol, cioè nel senso, eh, mi so capito io, lasciate perdere. Discorso un po' sconclusionato, abbiamo il 6%, solo il 6% di possibilità che la partita finisca con un under 0,5. E quindi praticamente il file cosa ci sta dicendo? Che se segnerà, cioè sicuramente si segnerà, quindi questo no goal potrebbe in realtà anche aumentare di probabilità, ma se si segnerà quasi sicuramente sarà il Monza, che ci posso stare, ci posso anche stare, però mi stride un po' questo fatto per come sta giocando il Cagliari negli ultimi periodi. Mi stride molto perché ho notato un'attenzione difensiva, ovviamente quando siamo in una situazione di parità, che mi lascia comunque sereno, quindi eh, vado abbastanza tranquillo, però comunque là davanti il Monza ha qualità effettivamente, quindi potrebbe comunque trovarlo il gol. E diciamo che per il resto sono abbastanza d'accordo, tranne per il Cagliari e per questo dato dell'under 0,5 e del fatto che noi potremmo non segnare. No, forse credo addirittura che, dando una mia lettura anticipata di quella che potrebbe essere la partita, penso che il Cagliari possa essere la squadra tra le due che possa passare in vantaggio. Cioè, tra le due squadre, la più papabile che vedo che possa passare in vantaggio penso sia il Cagliari. E non riesco ad immaginarmi, non chiedetemi perché, un vantaggio del Monza. Forse la ritengo anche una squadra che, vuoi per la classifica, vuoi per l'ultima partita, può essere anche abbastanza appagata e scendere in campo, non dico in ciabatte, ma comunque senza nessun desiderio spiccato di fare chissà che prestazione. Vedo i nostri leggermente in vantaggio sotto questo aspetto. Se così non dovesse essere, ho il forte sentore che la partita, a discapito di quello che dice questo dato, potrebbe finire tranquillamente 0-0. Queste sono le mie sensazioni. Andiamo a vedere quelli che sono i risultati esatti per quanto concerne il primo tempo. Vi ricordo che questi dati sono molto molto più generici perché tengono in considerazione cosa? Tutte le partite fatte da inizio campionato in casa del Monza e tutte le partite fatte da inizio campionato in trasferta del Cagliari. E fa un miscuglio. Comunque abbiamo un 48% di possibilità, secondo il file, che la partita al finire del primo tempo finisca con un 0-0.
il 25% che finisca con 1-0 del Monza e il 10% che finisca con uno 0-1. Questi sono i tre risultati più probabili per il primo tempo. Mentre per il secondo abbiamo delle probabilità molto molto più omogenee, che però ovviamente tendono a favorire il Monza, perché abbiamo come risultato più probabile due risultati che vedono vincere il Monza in maniera di cortomuso, come direbbe Allegri, perché abbiamo un 1-0 e un 2-0 che è un risultato leggermente più largo, a pari probabilità con il 12%. Poi al 10% abbiamo il 2-1 e l'1-1. Quindi il file sta dicendo praticamente l'opposto di quello che dico io. Il file ci dice che se il Cagliari segna, sicuramente lo farà anche il Monza. E dà più per scontato che sia il Monza, secondo me, a passare in vantaggio piuttosto che il Cagliari. E se il Cagliari passa in vantaggio, sicuramente il Monza lo recupera, stando anche a quello che ci dice il file. E l'eventualità che finisca in un pareggio con 0-0 è del 6%, tra l'altro, perché sì, sto tentando di modificarlo, non mi rompere i coglioni. E tra l'altro sono tutti allineati verso il basso, devo correggere sta cosa, vabbè. E le nostre possibilità di vittoria sono veramente molto basse, stando sempre al file, perché ci dà il 5% di possibilità di vincere la partita 1-0, il 2% di possibilità di vincerla 2-0, il 4% di vincerla 1-2. Però i tre risultati più probabili sono l'1-0 e il 2-0, che metto insieme perché hanno la stessa probabilità, il 2-1 e l'1-0 per il 2-1, scusate, e l'1-1, il 2-1 ovviamente per il Monza. Il terzo risultato più probabile in realtà è il 3-0 del Monza. Quindi diciamo che il file non ci vede propriamente favoriti. Tra l'altro dà anche l'1% di possibilità che la partita finisca 6-0 per il Monza. Io mi auguro che non sia decisamente così, mentre le nostre quote sono decisamente a ribasso, ma è anche logico che sia così perché il file tiene soltanto conto dei numeri e dei dati statistici che in trasferta, tolta la partita con l'Empoli e un po' quella con l'Udinese, non sono proprio chissà quanto favorevoli per noi, quindi ci sta che il file mi dia questo tipo di lettura, però analizzando nel complesso, e io direi che adesso posso tornare a schermo intero, dove sono? Ecco qua. La partita sarà leggermente sarà diversa da quello che ci mostra il file. Ripeto, per me è una partita che il Cagliari dovrebbe vincere a prescindere. Sarà difficile. Comunque bisognerebbe portare punti. Assolutamente. Se il Cagliari segna per primo, probabilmente il Monza potrebbe segnare dopo. Se il Monza non fa gol, probabilmente potrebbe finire 0-0. E se il Monza fa gol, io sono sicuro che lo farà anche il Cagliari. Ne sono più che sicuro. Non lo so perché, c'ho sta cosa. Nell'ultimo video un po' l'ho azzeccata l'analisi della partita con la Salernitana. Sinceramente, se mi devo aspettare un risultato, non ve lo saprei dire. Un risultato preciso non ve lo saprei dire. Lo scorso video ho azzardato dicendo un 4-0, un 3-0 e quant'altro. Vi dico che al momento attuale, secondo me, il Monza potrebbe scendere in campo in maniera un po' più rilassata, perché comunque vuoi per la classifica, vuoi per la partita fatta contro il Genoa in cui hanno vinto e convinto, ci sta un
diciamo tra virgolette, piccolo passo falso. Comunque, considerando che loro hanno delle individualità non da poco, comunque hanno Di Gregorio tra i pali, hanno Caldirola in difesa, Colpagni a centrocampo, Dani Mota in attacco, non è comunque una rosa da sottovalutare, però ci sono queste piccole, diciamo, discriminanti, secondo me, da dover tenere in conto. E c'è anche il momento di forma del Cagliari, che è una cosa importante. È una cosa molto, molto importante perché sebbene si può sottovalutare e dare per scontato che il Monza sarà una prova dura, potrebbe non esserlo, relativamente parlando, perché è chiaro che al momento attuale tutto è difficile e tutto è duro. Detto così è brutto. Però è così. Io però ho questa piccola sensazione che potrebbe essere meno difficile del previsto. Però la palla è tonda, la partita dura 90 minuti, si gioca 11 contro 11, tutto può succedere. Non mi stuferò mai di ripeterlo. Si possono fare delle letture, si possono fare delle prediction, ma il calcio è lo sport meno probabile, cioè più difficile da azzeccare al mondo, ok? Cioè cambia tutto, ci sono variabili infinite, veramente infinite. Come ho detto nel video di ieri, la testa è importante. Quindi se la squadra non scende in campo con la testa, uno può fare qualsiasi discorso che tutto va a puttane, ok? Quindi, per come la vedo io, è una partita tosta, assolutamente sì, ma che il Cagliari può serenamente affrontare e uscire a testa alta. E magari anche con qualche punto in cascina. Io, se dovessi dire, punterei su un pareggio per 0-0 o addirittura, sinceramente, su una vittoria del Cagliari. Realisticamente parlando, direi anch'io le stesse cose del file, quindi vittoria del Monza e quant'altro. Però ho questa piccola speranza e questa piccola sensazione. Non lo so, sono molto curioso di sapere invece voi che sensazioni avete, cosa ne pensate, cosa pensate che accadrà in questa partita. E niente, detto questo ragazzi io vi saluto e noi ci becchiamo in un prossimo video. Bella!